E qua sapete a storia qui non via stella è l'ora di giocare. E l'ora d'imparare. Perché è l'ora di Zabianton. giocare. Salute a tutti, a ringraziarvi di essere con noi in Ontavia Stella stasera. Felici di ritrovarvi per giocare insieme ai Sabientoni. Auguriamo le nostre squadre di stasera. L'association des diabétiques de Corse, salutez-moi Rosemary, Pascal et Francis, salute. Salute. Due parole non te la socio. Allora, l'associo di diabetici di Corsica è un associo che accompagna i pazienti che soffrono di questa malattia, che l'aiutano e che dà l'informazione in noi. Ecco. E la nostra presidente è Rosemary. Madame la Presidente. Buonasera. Buonasera, ringraziarvi di essere con noi. Giocate contro una squadra che volta stasera, per provare di essere Sapientoni stasera, la squadra di Stradadi. Sì, Laurent Jean-Michel, salute. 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 Bon, siete voltati per provare di vincere, ma ci rammentate appena i Stradadi. Io un associo di Montasega. Ah, bon. Si comincia bene. No, associo di musicanti, di cantatori, di amici. C'è qualche Montasega. C'è qualcuno. Ah, bon. Un capimaccello. Io presidente, chi ha capito. Allez. Salutez-moi, mes Sapientoni a me, Patrizia Catacega, salute. Buonasera a tutti. Montasega o no, giochiamo a raffica, allez. A raffica ci vuole rispondere il più presto possibile a un'epoca di domande. Pitiete non tu fondo, mettete mani non tu fondo, giusto appunto, quando siete pronti, pitiete, rispondete bene, pigliate 20 punti. Rispondete male, non perdete nulla, ma non pigliate mica punti di nuovo. Prima domanda. Quale fu un maire comunista di Sartè dal 1977 al 2001 e presidente dell'Assemblea di Corsica dal 2010 al 2015? Domenico Cucchini. Domenico Bucchini, risposta una. Appena di geografia, chi paese ha Canberra come capitale? Australia. Australia, risposta una. Fate un bel ultimo rispondi però, allez, continuate così. Come si chiama Sturinadio, Vastiaccio, Sotta Lupino e Montesore e fino a Marana? Infine. La Rinella. La Rinella, di sicuro, risposta una. E conosciuta anche un mondusano. La Rinella. La conosco anche io, non so mica Bastiaccio. Io sono Bastiaccio. Allora, anche sai che lei è. Un nome di subito spagnolo che ha fatto Guernica o Le Demoiselles d'Avignon. Picasso. Picasso. Pikachu, Picasso. Attenti, che se capisco Pikachu mi dico di no. Ma la risposta è buona, è proprio Picasso. Picasso, noi maestri surrealismo. Bon, bell'ultimo rispondi per ora. Continuate così con l'ultima domanda di Sarafica. Per chi festa di 17 di gennaio in Aiaccio si benedisce noi pannucci? Sant'Antoine. Tocca a voi di rispondere. Sant'Antone. Sant'Antonio, risposta una. Due Burcelli. Sant'Antoine di Borco e de Reggio. Sant'Antoine E di francese Sant'Antoine Abbé. Sant'Antoine Abbé, noi Sant'Antoine di Borco, di Burcello e dopo di Sant'Antoine Giugno. do Mulo, il 18 giugno. Ecco. Sono stato Brede prima. O 13 di giugno. Tre. Cavo di giotto, no. Sono stato Brede, sono stato. No, ça sinon verrebbe sbagliato. Dunque i banucci e poi di noi Sant'Antonio che preghiamo per ridroit un eboghi di oggetti bersi. Bon, l'association diabétique de Corse, 40 punti e i Stradadi 60 punti, siete in testa. Si comincia bene, continuiamo ancora a varia via.
E comunque la nostra variavia, question a choix multiple. Vi faccio una domanda e Patrizia vi faccio 3 proposte, rispondete bene così pigliate 20 punti, vi sbagliate e vi gacciamo i 20 punti e regaliamo all'altra squadra e la comincia con l'associazione diabetica de Corse. Prima domanda e proposte di Patrizia dopo. Allora, da che aeroporto è partito Antoine de Saint-Exupéry per il suo ultimo volo in un 1944? Tra Allora, tra Ajaccio, Sulinzara o Astia? Bastia. senza esitazione, senza esitazione. Bastia, risposta buona. Concept aussi, hein. D'altronde, l'aeroporto si chiama Aeroporto Antoine de Saint-Exupéry in Poreda. E coperto dove una missione di riconoscenza non è mai voltato. Continuiamo con quei stradati. In Sardegna, chi è a Sartiglia? A Sartiglia, l'Accademia di Sartori, una specialità con sardelle o una corsa di cavalli? Sì, Ma si passa qui. Oh. invece io guarda qua e là, guardate a me. No, ma se senti una risposta qua. Ah, e beh. A terza risposta. E domande, la vede? Va ricordate? A terza risposta. A terza risposta. Chi era una a terza corsa di risposta? cavalli. Ah, voilà. Una corsa di cavalli. Una corsa di cavalli, risposta buona. Tipica di Agida d'Orsitano. Sta corsa qui, che si fa tutti gli anni. Allora, tocca a noi. Chi è il significato di parola giapponese judo? Tra. Allora, tra il significato vuole dire avvia di l'agilità, avvia di abbondanza o avvia di l'intelligenza. Le judo, c'est la voie de la souplesse, la voie de la Avia. force ou la voie de l'intelligence? Di l'agilità, di abbondanza o di l'intelligenza. La première, agilité. Agilité. La première, c'est quoi? Agilité. C'est agilité, puissance. Souplesse, Intelligence. force, intelligence. Agilité, souplesse, Souplesse, force, force et intelligence. intelligence. Voi, L'agilité. Laurent, avete idee, hein? Bon. Ça va. On est en place, allez. Guarda di rosso. Bon, mi dite. Agilité. Ecco. Risposta buona. La voie de la souplesse, judo. Allora, sapete, il judo c'è una storietta di un monaco giapponese che, osservando la natura, vale a dire un giorno in neve, ha osservato che i amboni più forti cedivano sotto la neve, invece che i più fini, egli, agili si piegavano. E dunque così, mischiando sa riflessione qui e ciò che l'aveva osservato, con la tecnica di samurai, ha inventato sa disciplina che è diventata il judo. Come avoir la fontaine. Et le chêne et le roseau. Le chêne e Le chêne, le chêne. Non, perché aveva chiamata la fontaine. Oh. Climene C'est ce que c'est le judo. Dopo ha scritto le chêne e le roseau. Risposta buona in tutti i casi, avete preso i punti. L'ultima, pure di Sciaccamanà, di sicuro. L'ultima domanda di Savaria Via e tocca a noi, dunque, come si chiama un musicologo corso specializzato in musica portoghese tradizionale a partire dagli anni 60? Tra. Si chiama Bernard Pazzoni, Felice Guiligi o Michele Giacometti. Dunque, un specialista di musica portoghese dagli anni 60. Allora, quelli che sono Giulio Bazzoni. L'altro di qui dice no. Questo è mica. Ah, prima allora. Questo poi si va. Questo è Bernardo Bazzoni o l'altro? Ma buona Bernard Bazzoni. Bernard Pazzoni. Li conoscete Bernard Io Pazzoni? conosco, Oui. Io mica. Ma un nemico, un specialista di musica portoghese tradizionale, era Michele Giacometti. Chi sapeva che non era mica Guiligi. Guiligi no, bon, Pazzoni c'era poche. No, ma come tocca un po' a tutto quello, Bernardo. Infine, su Giacometti qui ha fatto un giro in Portogallo per raccogliere i ganti. Unici. E on l'a mica conosciuto. No, ma fa di nome. Di nome sì,
perché di conosciuto. Ci sono stati alcuni documentari in Antagiagometti, dunque ha fatto il giro di Portogallo per raccogliere i giganti portoghesi. D'altronde girava tanto che sotto Salazar è stato sospettato di essere una spia. Dunque, e ora c'è un museo che porta il suo nome. Ecco, allora, a Chinesimi, 60 punti per voi, 100 punti se ti sembra in testa, vero? Va? Ma e la giocava a trappola. Lo sapete, a trappola, domande preparate dai nostri candidati. Ora comincia a cui stradati a vostra trappola. Bon, gli piace una musica. Dunque, mi da parlare di Musica. Di musica. di sport. Allora, Ma siamo sportivi, non c'è che bere un visi qua. non è mica una trappola questa qui, ma bello regalo. Allora, in da storia di NBA, basket americano, qual è l'unico giocatore a aver marcato più di 100 punti in una partita sola? Dans l'histoire de la NBA, tu vois, s'appelle le seul joueur à avoir marqué 100 points en un seul match. Quand t'as mal giocato solo, elle, ouais. Oui, ce joueur que je connais, c'est Tony Parker. Donc, Mica Vatanoi. Allora, Mika Osh. No. Ah, allora conta mica. Jordan. Jordan, ouais, par qui mica. Tu vois, s'appelle questa qui. No, non è Michaela. Nel 1962. Un scontro tra les Philadelphia Warriors et les Knicks de New York, dirà Wilt Chamberlain. Voilà, abbiamo imparato qualcosa stasera. Chamberlain. Non era mica né Jordan né Parker. Bon, En même temps, en 1962, on n'était pas nés. ça c'était un panier à 3 points, enfin à 20 points du coup. Allora, appena di storia. Bon, che cosa ha perso a Corsica in un 1662 per via di Uduca Charles III de Crequi? Cosa ha perso a Corsica? Sotto Uduca Charles III de Crequi. Non mica perso Gabo. A mourir. Pas libère, ça, c'est ça. Trop, je sais pas moi. Toi, Azai. Non, il est pas noir. Azai. Ja, Azog, perché sono sappi Antonio. Diciamo l'indipendenza. No, no. Allora, no. In un 1662 a Corsica ha perso a guardia papale. E dirà una guardia corsa in carica di un papa da poi secoli. Ma c'è stata una sbaruffa, hanno lampato tutto il mondo fuori. E dunque hanno chiamati i svizzeri. Ma salutiamo a Ivio Pasquali, che ha fatto ricerche nella Guardia Babale, e ora c'è un assoggio che si chiama Guardia Babale, ha rimesso un ballo salea tra Roma e a Corsica. Allora, bon, n'esitate a 80 punti per ora, ma sono sempre in testa, con 120 punti. L'associazione delle Betis de Corsa. Tutto questo non si giocare a Ushapacap. Il nostro Ushapacap di stasera cercheremo di ritrovare una personalità, un quattro indizi. Ascoltate il primo, con Patrizia. Allora, sono nato in Magà in 1909. Giocato da un dubbio caro e a libertà e a Moisola. Nato in Magà in 1909, tenia caro a sua isola, ma soprattutto a libertà di noi. 1909? Mica ma scuola Paolo, quello è nato per cosa? Scuola Paolo è nato in Rosalia. Manca Croce. Come? Per 50 punti, un altro indizio, ascoltate per via di un mistero, ha sempre qualcosa a trasmettere. Ha principiato in Bastia, ma sono andato in Rodez e in Parigi. In Ajaccio, certi guidanti conoscono il mio nome. Per via di un mistero, ha sempre qualcosa a trasmettere. Ha principiato in Bastia, ma sono andato in Rodez e in Parigi. E in Ajaccio, certi guidanti conoscono il mio nome.
Fermo, sono tutto pronto. Ci vuole ritenere un po' di parole. Bon, manco un'idea. Allora un indizio per 40 punti. Sono stato il primo mere comunista da Iaccio. Era do Bavera e non ne dura da tanto. Ah, L'association diabétique de Corse, un'idea. Arthur Giovani. Arthur Giovani. E lo risposta una. Figlio lui Dudore è finito anche lui insegnante, dunque gran resistente, che si è consacrato a questa resistenza particolarmente anche alla liberazione della Corsica. È stato un mere comunista da Iaccio, poco tempo, è stato deputato di noi e poi dopo se n'è andato a insegnare in Parigi, in dove lui è morto, in 1996 e su collegio porta il suo nome in sua memoria. Di spiegare tanto quali sono questi personaggi, perché tutto il mondo conosce il liceo Arthur Giovani, ma bon, qual è? Ci sono tanti esempi, un collegio. No, ma penso che dovrebbero va e penso che a Vageno, come li Vageno in Gianigoli, come li Vageno in Bastia o in Liceo, come Muredia tutti gli anni, sei gente, si eroi che hanno fatto tanto per il suo paese. Patrizia c'è un'enciclopedia. E come? Gli ha messa piantona. Come? C'è un'enciclopedia. Ah, A sabi o l'hai letta? Di che? L'hai letta o sabi? Ma cosa? Sta a fare qui. Arthur Giovani. E lo conosco quantunque. È conosciuto Arthur Giovani. Insegnante. Sì. E poi, se gli mano di Madame per fare la bientone, allora, già che so tutto un più di due, ma non messo una bila, vedi, una bugia e so programmata per tutte le conoscenze. Vous l'avete ancora capito? La tête et les jambes. Le jambes. Voilà. Allora, avete 110 quantunque, potete sciaccamanà, ma i nostri sapientoni sono l'Association Diabétique de Corse, sono 160 punti, bravi. Ma quantunque ci sono i regali per tutto il mondo, I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di assogasa con creazione programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Bon, i montasi che l'abbiamo riconosciuto, dunque la squadra un così, potete sciaccamanà le nostre squadre e i nostri sabientoni, l'Association Diabétique de Corse. E ben intesa me sabientoni, a me Patrizia Catacega. Buonasera a tutti, grazie. Venite pure, giocate con noi, sabientoni.tv, da qui una stundetta l'informazione. Non ti via stella e noi ci ritroveremo da qui a poco, allora ciao!